Eccola, eccola lì, e poi Francesca Rettondini, buonasera Lui lo presenti tu, io non c'ho i nomi di nessuno, scusa non voglio fare delle figuracce Lui è un modello famosissimo, è un modello famosissimo ma fregato, ma fregato Tu volevi andare fino in fondo, poi abbiamo delle sorprese, queste sorprese le svediamo dopo, va bene? Karim Cabuano, hai già tutto, tutto scritto, buon divertimento ai signori ospiti, grazie Che si fa? Sì si fa, dobbiamo invitare una persona, non è una persona, è una cosa importante Cioè? E beh, manca corona? Manca? Manca corona? Ah, corona! Manca la corona! Ah, corona! Scusa, non l'ho capito, scusa, guarda un po' E dove è la corona? Manca la corona! E dov'è? E dov'è, arriva! Dov'è la corona? Miss Italia, dove? No, non quella! Questa sera la mia corona era di troppo C'è una corona di troppo? C'era una corona di troppo, sì Ma no, noi abbiamo la nostra, quella che cingerà la testa della nuova Miss Basilicata E questa sera è qui con noi, signori, Gloria Nicoletti Eccola! Miss Basilicata 2006! Eccola la corona! Un giorno che a volte sembra un'unica Gloria! Mamma mia quanto sei cresciuta! E lui subito si prepara con i tassi E certo, perché sono figli da vedacci, scusa, ho capito Gloria Nicoletti, Gloria, che fai? No, no, la tieni tu, la tieni tu Buonasera, Verosa! Un anno importante per te, Gloria So che hai fatto tante cose Dopo l'elezione di Miss Basilicata Il primo regalo è stata la partecipazione a una fiction, no? Sì, la... sì, la... sì, la... RIS, 3, l'ultima fiction E adesso, attualmente ad autunno, usciranno la fiction Generale dalla Chiesa con la protagonista Giannini E questo grazie a... Dopo Miss Italia mi ha portato fortuna Spero anche a tutte queste... E anche lei ha coronato il suo sogno Complimenti E allora, Gloria Di là La corona? A fianco a quei due bei maschietti La corona la tiene lei La corona la tiene lei Eh, ce la tiene lei Ce l'ha ancora lei Ce l'hai la lista? Non c'ho niente Ma secondo me non hai niente, iniziamo, guarda Eccola qui la lista Allora, mi hanno detto, va a Venosa C'è Angelo Non ti preoccupare, ti dice tutto lui Ma ti dico, ma devi anche fare però Ah sì, dobbiamo chiamare le ragazze in gara Eh sì Ma quante sono? Beh, adesso iniziamo, dai Avete fretta? Vieni qua, vieni qua Mauro Vieni qua perché Con il numero uno Sì Questa sera abbiamo Immacolata Pirone L'applauso di Venosa, grazie Toda joia, toda bellezza Don't be, lo, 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 lo Grazie per la visione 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 Grazie per la visione